Pace, shalom, shalom de Jesus Cristo a tutti voi che acompanha i video, la diretta, a tutti voi che acompanha la diretta, che guardate la diretta, che Dio vi benedica molto. Oggi leggiamo seconda ai Corinzi capitolo 12. Se tu hai una Bibbia a casa, leggi pure, perché io faccio quello che riesco a fare, ma io non sono italiana, la mia lingua madre è portoghese, il portoghese, ma qui su Facebook io ho molte persone che non sono italiane. Io aspetto che qualcuno ascolti parlare di Gesù Cristo, il nostro Signore. Allora leggiamo qui. L'Apostolo Paolo, l'Apostolo dei Gentili, scelto da Dio Padre per predicare il Vangelo a noi. Andiamo a leggere. Bisogna vantarsi, non è una cosa buona. Perché? Perché in quell'epoca, da 2000 anni fa, c'erano molte persone che diceva che l'Apostolo Paolo non era un buon apostolo, ma quelle persone che parlavano quelle è perché aveva invidia dell'Apostolo Paolo, e poi anche voleva predicare un Evangelo sbagliato ai gentili. E l'Apostolo Paolo ha detto: io ho più conoscenza di voi, ma oggi Paolo è stato tutto il tempo senza dire niente, non risponde a nessun insulto, ma poi Paolo ha detto: allora parlerò chi sono io. E Paolo parla chi è lui, chi è. Leggete capitolo 11 di seconda Corinzi. E Paolo parla chi è Paolo. Un uomo scelto da Dio, un uomo che aveva molta conoscenza, un uomo che aveva 2 cittadinanze. E ora leggiamo cosa dice seconda Corinzi. Bisogna vantarsi, non è una cosa buona. Tuttavia verrò alle visioni e alle rivelazioni del Signore. Conosco un uomo in Cristo che 14 anni fa si fu con il corpo, non so, se fu senza il corpo, non so, Dio lo sa, fu rapito fino al terzo cielo. Ma questo uomo era proprio l'Apostolo Paolo, era lui, e lui era rapito al terzo cielo. Quando si dice oggi che qualcuno è rapito al cielo, non credono, ma non credo, ma fino ad oggi Dio può rapire qualcuno e portare dal cielo. E Paolo ha detto: fu rapito fino al terzo cielo. So che quell'uomo, che è proprio lui,
Se for com il corpo o senza il corpo, non lo so, Dio lo sa. E perché Paulo non sapeva? Perché Paulo non sapeva se è con corpo o senza il corpo? Perché il tuo spirito c'è la stessa apparenza del tuo corpo. Quando il tuo spirito è fuori del tuo corpo, il tuo spirito c'è la stessa apparenza del tuo corpo. Andiamo a leggere. Fu rapito in paradiso. Paradiso. Ricorda que Jesus ha dito quella persona que era em croce vicino a Jesus e acredita em Jesus. E Jesus ha dito, hoje sarà con me nel paradiso. Fu rapito in paradiso e udì parole ineffabili che non è lecito all'uomo pronunciare. Amen, glória a Dio. Di quel tale mi vanterò, ma di me stesso non mi vanterò, sino delle mie debolezze. Amen. Paulo estava feliz quando ricordava que é andato al cielo. Mas quando Paulo guardava lui lì como humano comune e guardava la debolezza, Paulo ha detto questo. Ma di me stesso non mi vanterò, se non delle mie debolezze. Perché? Perché quando siamo nella carne abbiamo debolezze. Ogni giorno che si invecchia è di più debolezze. Ma lo spirito non si invecchia. Por se volesse vantar-me, non sarei un passo, perché direi la verità, ma mi ne astengo perché nessuno mi stimi, altre quelle che mi vede essere o sente da me. E perché io non avessi a insoberbir-me per l'eccellenza della rivelazione, mi è stata messa una spina nella carne, un angelo di Satana, un demone, ok? Angelo di Satana è demone. Un angelo di Satana per schiaffeggiarmi affinché io non insuperbisca. Oh Dio, vieni con noi. E cosa succede? E se tu hai di più esperienza con Dio, con soprannaturale, se Dio parla con te attraverso la parola, attraverso la visione, attraverso il sogno, allora tu non puoi insuberbir. Questa parola è troppo difficile. Insuperbi. Non puoi stare soberbi. 3 volte ho pregato il Signore perché allontanasse da me. Paulo aveva una malattia e Paulo ha detto che è venuto da angelo della Satana.
dalla Satana, una malattia nella spina di Paolo. E Paolo ha pregato. E perché Dio ha permesso quelle nella vita di Paolo? Perché Paolo non fosse orgoglioso di sé, perché Paolo non fosse una persona arrogante, prepotente, perché quando Dio parla con una persona, quando Dio mostra qualche cosa, quando Dio rivela le cose future, di solito quell'uomo si torna una persona orgogliosa, ma noi non possiamo essere orgogliosi perché Dio ti ha parlato, perché Dio ti ha fatto capire quelli che altri non capiscono. Noi non possiamo essere orgogliosi. E Paolo è stato con quella malattia nella spina. E Paolo dice così: 3 volte ho pregato il Signore perché allontanasse da me, e Ele mi ha detto: la mia grazia ti basta. La mia grazia ti basta, perché la mia potenza si dimostra perfetta nella debolezza. La mia potenza si dimostra perfetta nella debolezza. Noi siamo deboli. Ogni giorno si invecchia più debole. Ma cosa Dio dice? La mia grazia ti basta, perché la mia potenza si dimostra perfetta nella debolezza. Amen. Glória a Dio. Se sei debole, allora guarda la potenza di Dio che è con te. La potenza di Dio è con te. Non importa se sei debole, la potenza di Dio è con te. Amen. Perciò molto volentieri mi vanterò piuttosto delle mie debolezze, affinché la potenza di Cristo riposi su di me. Amen. Amen. Quello che bisogniamo è la potenza di Cristo su di noi. È questo che bisogniamo. Non importa se siamo deboli. Noi bisogniamo della potenza di Cristo Gesù. Per questo mi compiaccio in debolezze, in ingiurie, in necessità, in persecuzioni, in angustie, per amor di Cristo. Perché quando sono debole, allora sono forte. Sei debole, se sta in Cristo, sei forte. Amen. Glória a Dio. Sono diventato pazzo. Siete voi che ci avete costretto. Infatti, io avrei dovuto essere da voi raccomandato, perché in nulla sono stato da meno di quei sommi apostoli. Benché io non sia nulla, certo, insegni degli apostoli sono stato compiuti tra di voi in una pazienza a tutta prova, nei segni, nei prodigi e nelle opere potenti. In che cosa siete stati trattati meno bene dell'altra chiesa, se non nel fatto che io stesso non vi sono stato di peso? Perdonatemi questo torto. Ecco, questa è la terza volta che sono
pronto a recar-me da voi, e não vi sarò di peso, poiché io non cerco i vostri beni, ma voi perché non sono i figli che debbono accumulare ricchezze per i genitori, ma i genitori per i figli. Amen. E io molto volentieri spenderò e sacrificherò mi stesso per voi. Se io vi amo tanto, devo essere da voi amato di meno. Fino oggi c'è questa ricchezza dell'Apostolo Paolo da 2000 anni fa, e noi possiamo leggere, imparare con quelli che Paolo ha scritto. Siamo tutti noi che gentili, che impariamo la dottrina cristiana sulle lettere di Paolo, siamo come i figli di infedi dell'Apostolo Paolo. Amen? Glória a Dio. E io molto volentieri spenderò e sacrificherò me stesso per voi. Se io vi amo tanto, devo essere da voi amato di meno. E Paulo ha detto quella chiesa: ma io amo tanto voi, io mi sacrifico per voi. Ma e perché voi anche non mi amano? Ma se por così che io non vi sia stato di peso, però da uomo astuto vi avrei presi com engano. Paulo não se tornava um peso per la Chiesa. Paulo non diceva loro: deve mantenermi, deve darmi soldi, deve fare questo, quello. Não, Paulo não parlava questo. Paulo disse: não vou ser um peso para voi. E Paulo disse così: vi ho forse sfruttati per mezzo di qualcuno dei fratelli che vi ho mandati? Ho pregato Tito di venire da voi e ho mandato quell'altro fratello con lui. Tito ha forse approfittato di voi? Non abbiamo noi camminato con il medesimo spirito e seguito le medesime orme. Tito, che predicava insieme a Paulo, predicava Gesù Cristo, è andata a fare una visita alla chiesa ai Corinzi di Corinto, ma loro non hanno approfittato di nessuno di quella chiesa. Non abbiamo noi caminhato com ele. Aí Paulo disse que Paulo ha detto che loro caminhavano nel medesimo spirito e seguiva le medesime orme, ossia non prendeva i soldi della Chiesa. Quando Paulo chiedeva una contribuzione, un'offerta, non lo so se anche si dice offerta, lemosina, non lo so, contributo,
quando Paulo chiedeva un contributo in quella chiesa era per inviare alla chiesa di Gerusalemme, perché era una chiesa bisognosa. Da tanto tempo voi pensate che noi ci diffidiamo davanti a voi. È davanti a Dio in Cristo che parliamo di tutto questo carissimi per la vostra edificazione. È per questo che Paolo scriveva quella carta, inviava quella carta, quella lettera. Paulo scriveva quella lettera e inviava alla Chiesa. È davanti a Dio in Cristo perché parliamo di tutto questo, carissimi, per la vostra edificazione. Infatti temo quando verrò di non trovarvi quali vorrei e di essere io stesso da voi trovato quali non mi vorreste. Temo che vi siano tra di voi contese, gelosie, ire, rivalità, maledicenze, insinuazioni, superbie, disordini. È questo che Paolo aveva paura. Quando Paolo andare dalla chiesa di Corinto e trovare queste cose, Paolo aveva paura. Temo che vi siano tra di voi contese, gelosia, ire, rivalità, maledicenze, insinuazioni, superbie, disordini. Questo non può avere nella Chiesa di Dio di Gesù Cristo. E che al mio arrivo il mio Dio abbia di nuovo a umilhar-me davanti a voi e io debba piangere per molti di quelli che hanno peccato precedentemente e non si sono ravveduti della impurità, della fornicazione e della dissolutezza a cui si erano dati. L'Apostolo Paolo aveva una responsabilità, responsabilità, penso che è questo la parola, di curare bene di quella chiesa, perché era un tesoro, la chiesa dell'Apostolo Paolo era un tesoro per lui. L'Apostolo Paolo non ha sposato e viveva appena per servire a Gesù Cristo. Paolo non aveva un figlio per dire questo è il mio tesoro. Paolo non aveva una moglie per dire questa è la mia amata. No, l'amata di Paolo era la Chiesa di Gesù Cristo. Il tesoro di Paolo era le persone cristiane che andavano in chiesa, e che il nostro Apostolo Paolo possa avere un gran regalo davanti a Dio. Io credo che lui ha una posizione di onore davanti a Dio, l'Apostolo Paolo. E poi ha combattuto fino alla fine l'opera di Gesù sulla terra. E ora io vi lascio qui, ho finito qui questo capitolo 12 di 2 Coríntios. Cosa
não pode haver nella Chiesa di Gesù. Cosa non può avere? Non può avere impurità, non può avere fornicazione, non può avere dissolutezza, non può avere nella Chiesa di Gesù Cristo. E eu vi lascio qui, vi benedico nel nome di Gesù, ognuno che guarda la diretta, io vi benedico nel nome di Gesù Cristo. Anche c'è su YouTube, Bibbia ogni giorno Elena, poi metto lì le dirette su YouTube. Io vi benedico ognuno che guarda il video anche su YouTube. Vi benedico nel nome di Gesù Cristo, che Dio possa darti la salute, una benedizione finanziaria, possa darti la pace tra familiari e tra fratelli di fede e da qualche posto che sia. Credete in Gesù Cristo. Amen. Vi lascio nel nome di Gesù. Pace, shalom. Pace, sorella Rita, pace.